Com'è fatta la testa? E' fatta come un nido cucito con un filo rosso come le vene del corpo, è lungo come gli anni della vita. E dentro quel nido c'è suo figlio. Non si smette mai di essere madre. Non si smette mai. Non si smette mai. Non si smette mai.